mi stai registrando ma sto svegli da nera non bè, si vedi? si vedi? ma io non so di qualcosa che gelo dice, mi devi scoprire un gelo non ho pezzo ma dove sei lì? io devo come vedi? no, si vedi sulla luce e te che cammini mi sono dovuto fare se non c'è qualche fuo sull'area io che sono? cinghe e binte? cinghe e binte adesso è tutto tace carichi e spezza la lestra cose sane gravidi cose sane gravidi sopra a merda la vacca adesso ma soffocando, vedete niente grazie